Buongiorno, Joy. Scusami, bella, non ci dovrebbero essere dubbi che io sono la prima della fila. Ora no. Come sarebbe se sono accampata qui da due giorni? Io sono la prima della fila. Quindi pretendi di stare davanti a me? Io non pretendo, ci sto e basta. A quanto pare non sai chi sono, è incredibile. Mi chiamo Angel. Angel Dust. Dei Ramones sono la prima fan. Non mi perdo una tappa della loro tournée. Cleveland, Pittsburgh, Tucson, Dallas, Denver. Segui il gruppo. Oh, mi credevo chissà che. Io invece sono un'autrice di canzoni. Non sei affatto un'autrice di canzoni, sei solo una della clac. Sono la prima della clac. Io sono la prima della fila. Io sono la prima della fila. Ehi, ma perché mi hai preso, poppante? Secondo te per quale motivo mi passo la mattina su questo marciapiede? Per imparare il mestiere? Non so per quale motivo, ma io sono la prima di questa fila. Io sono la prima della fila. Io sono la prima della fila. Non voglio ripetelo ancora. Se tu ci riprovi a farlo, ti metto dove le scimmiette buttano le bucce delle noccioline. Dove le scimmiette buttano le bucce delle noccioline.